Attrapalas pelotas y colocalas en el pulpo mientras gira en todos los sentidos. Al apretar su nariz, el pulpo loco cambia de melodía y de ritmo. El pulpo loco. Con Baby Clementoni, cresce più felice. Con Mickey Garage, impara e si diverte con una marcia in più. E quanta dolcezza con Baby Mimi e Baby Topolino. Baby Clementoni, crescere è un gioco bellissimo. Prendere B Apprendere. È facile con Baby Clementoni. Pingüette e PQ stimolano l'affettività del bambino. A come? Abbracciare. E con Fernando Turbo Comando si divertono e imparano le direzioni. Quattro ruote blu per sfrecciare. Pingüette e PQ e Fernando Turbo Comando. Con Alberto Elefantino in concerto di Baby Clementoni, a ritmo di musica ogni giorno scopre tante cose. Anche l'inglese. E balla sulle note della fantasia. E con Ale Moto Mondiale, pronti via alla scoperta dei numeri. Perché tutto il tempo passato a giocare, è tempo per crescere. Baby Clementoni, crescere è un gioco bellissimo. Diffense d'entrer dans ma chambre. J'ai mes secrets. Et je les garde dans mon kiddie secret. Impossible de l'ouvrir sans lui dire mon mot de passe. Je lui raconte ce que je fais avec qui. Je lui dis vraiment tout. Là, je m'occupe de mon cheval, éclair. Là, je joue à un jeu de shopping, il y en a plein d'autres. Et là, j'écoute ma musique. Kiddie secret, j'adore. Un zorgeloos konijntje. Bambini, bambini e noi? Eh sì. Benvenuti a bordo. I bambini crescono più in fretta con Bel Bebé Clementoni. Arrivati al parco. Luci, suoni e tante funzioni interattive che stimolano la mente giocando. Bambini. Tommy il navigatore, palestra luce e suoni di Bel Bebé Clementoni. Clemclem. Finalmente c'è Clempad, il tablet da grandi fatto apposta per me. Ci sono le app che mi piacciono di più e con lo schermo da 10 pollici mi diverte un mondo. E c'è Family System, il primo social sicuro pensato per me e i miei amici. Con Clempad faccio le mie ricerche e gioco con gli ologrammi. Sì, è proprio un grande tablet. Clempad è Clementoni. Dodò e Doda di Baby Clementoni sono i simpatici dinosauri amici dei più piccoli. Ciao, ciao, ciao. Io sono Dodò. Che lo accompagnano alla scoperta dei numeri. Come me, non c'è nessuno. Disso orgoglioso il numero uno. Degli animali. Il pinguino. E dei loro abitanti. La giungla. È ricchissima di piante. E per le bambine, Doda sarà una dolce amica per imparare e divertirsi insieme. Ciao, ciao a te. Io sono Doda. Prova il gatto. Bravissima, ma sei una super saura. Dodò e Doda di Baby Clementoni. Ciao, sono Doc. Wow, buon bottino. Mettimi sul via. Prima prendiamo la racchetta. Ci siamo. Ora andiamo al campo da tennis. Programma il percorso. Questo sì che è un nuovo modo di giocare e imparare. Bravo, obiettivo raggiunto. Doc è Sapientino. L'amico che cresce con te. Bel bebè? Con cosa stai giocando? Ah, giochi con i divertimenti di Bel bebè. Tip. E i luci e suoni pensati per stimolare l'intelligenza, l'abilità, la curiosità. E per divertire la mente. I divertimenti di Bel bebè. è nata una nuova stella per accendere il suo talento. Da Baby Clementoni, la fattoria delle palline salterine. Per imparare saltando qua e là, animali, colori e numeri. E con Dodò scopre gli animali e dove vivono. Il leone. La savana. Perché con Baby Clementoni, il talento si accende da piccoli. Gilberto Camion dei pompieri di Baby Clementoni è il simpatico amico dei più piccoli. Il mio nome è Gilberto, un pompiere bravo e svelto. Per imparare le prime lettere. A. I primi numeri. Uno. Le forme e i colori. Il cerchio giallo. Tanto divertimento e tante attività per giocare e imparare anche in inglese. Three. Gilberto Camion dei pompieri di Baby Clementoni. Crece felice con Baby Clementoni. Con Jipi Volteretas. Uno, dos, tres. Aprender nunca fue tan divertido. Y con la portería cuenta cuáles cada día es una victoria. Gol. Juega y aprende letras. Ah. Números, inglés, hay que entrenarse para hacerse grande. Baby Clementoni. Ellos crecen jugando. Scienza e gioco Clementoni. Il numero uno dei giochi educativi. LEM. No. Grazie a tutti Grazie a tutti Nella grande fattoria delle filastrocche di Baby Clementoni ci sono tanti simpatici amici che accompagnano il bambino in un mondo di scoperte e divertimento Così puoi imparare le forme I colori Inserisci una formina Le prime lettere Gli animali della fattoria Se gli fai un fischio lui ti viene vicino Guarda che simpatico Il cavallino Sono felice di presentarti il gallo E anche l'inglese L'orologio In inglese si dice The clock Gli amici della grande fattoria delle filastrocche sono compatibili anche con il grande mondo di Clemmy Per un divertimento che non finisce mai Grande fattoria delle filastrocche di Baby Clementoni Bambini Bambini a noi Eh sì I bambini crescono più in fretta con i primi giochi di Sapientino Luci, suoni e tante funzioni interattive che stimolano la mente giocando Con Zio Tobia imparano gli animali e i loro versi Con la scuola dei cuccioli i primi numeri alle lettere E come elefante E poi c'è Bruco conta e canta con me Per scoprire numeri, animali Il violino E strumenti musicali Primi giochi di Sapientino Scienza e gioco di Clementoni Con l'ecosistema crea un sistema autosufficiente Che genera la pioggia e fa crescere le piantine Con il planetario porta le stelle a casa tua Proietti le costellazioni dove vuoi Studi le mappe celesti e il manuale di astronomia Scienza e gioco di Clementoni Coucou Bonjour Kiddy Kalin Prête pour une journée notre copine? Frotte ma tête pour la nettoyer C'est tout doux On est trop belle Dansons Wow La danse a creuse Tu lis dans mes pensées Trop mignon Oh, un invité surprise Salut l'ami Ça va? Nous sommes les meilleurs amis Ma meilleure copine c'est Kiddy Kalin E' stec Bienvenue dans le garage Petite Bolide Un garage magique qui reconnaît les voitures Barnabé super pompier Un passage à la station essence pour Capucine la citadine Le plein est terminé Un tour au lavage pour Matisse la police Voici un véhicule tout propre Une urgence Appelons Clément son ambulance Vite, vite Bon voyage Du petit bolide pour s'inventer des kilomètres d'histoire Petite Entre sous les tournismines Salut, j'ai pris le ballon dans le visage Je vais danser pour toi Je suis le guitariste du grand Allez, tape dans tes mains Le dragon m'a jeté un sort Laisse-moi t'aider Je me suis changée en lapin Viens t'amuser avec les tournismines Petite Sous-titres par Jérémy Diaz